Ciao a tutti ragazzi, oggi vi volevo far vedere una cosa molto molto interessante Questa è la patata di diamante Un pochino modificata da me Un pochino modificata, un po' poco Poco modificata però Un pochino modificata E io volevo far vedere un attimo di cosa è capace Ah, anche se la fai avanti in realtà ho cercato di clonare la parete e le kill Però non so perché non mi dà bene gli effetti Un po' lag Io ho un altro trucchetto per uccidere l'identità E' questo In caso ce ne sono troppe faccio questo coso Che dovrebbe ammazzare tutte le entità nel gioco Intanto spawniamoli Tutti questi stack Grazie Ah ce ne abbiamo altri Ok, già lagga il gioco quindi è meglio bastare Però non mi dà tutti gli effetti Ecco, quindi li dà tutti Però c'ho paura che mi spingono Quindi torniamo al co Ok, qui dovremmo Pure sta c'è C'ho pochi cuori Mi stanno uccidendo Pure se ho tutti sti cuori Oh, andiamo più vicini allora Che non c'ho tutti gli effetti Ora c'ho tutti gli effetti Gli effetti siete morti Allora arrivate Appena arrivo io faccio le feste Venite, venite, provateci Pure quelli con l'armatura non mi spaventano Lo capite che non mi spaventate Io vi sciotto comunque Perché questa spada Fa 9999 di dann Scherzamente fa 9 Però Nel conteggio di minecraft Però so troppi Ecco L'abbiamo ripulito Anzi ripuliamo ancora di più Questa cosa è uscito Questa cosa E oggi fa una Un'antica un pochino più potente Ma di poco, eh Credo che questa qui non la dovremmo Intanto Ma chi me ne frega di voi A voi vi sciotto Ma forse non È sicuro che non è questa entità Che forse qualcuno ha già Capito? Non l'ha sciotto È un wizard potenziato Sì, sembra uguale Ma è una mod Ve lo ricordo è potenziato questo wizard Guarda come gli rimanda indietro il penno Gli diamo un colpetto e vediamo cosa fa No ma colpi E basta fare così Prima dai un colpetto e vediamo Se ne riusciamo a dare lo colpetto Non riusciamo Non si riesce Non si riesce a dare il colpetto Oh, io ho tolto molta vita Però non arriva a dare il colpetto Da È scelto È scelto anch'io Oh E voi vabbè Voi fate schifo Siete nabbi Va mattino un colpo Tè Tè E l'ultimo Intanto L'abbiamo ucciso in 4 colpi Ciao